Ritorna la magica estate di Vulcano a Les Sables Noirs, l'hotel 4 stelle accuratamente ristrutturato che coniuga relax ed eleganza. Direttamente sulla baia di Ponente, con accesso privato alla spiaggia, Les Sables Noirs è il luogo perfetto per vivere l'isola. Les Sables Noirs ha un granello dal mare, l'hotel con l'isola intorno.